Benvenuti a tutti a questa quarta edizione del premio, grazie per essere qui, do un benvenuto soprattutto a quelli che sono arrivati da più lontano per celebrare questa giornata dedicata alla poesia, ai versi, alle parole. Ocanno il premio entregato a Faustino ha deciso proprio de vai un concorso a tema è sempre morta voi tasiseusa catauso dei commenti siano importanti sa oggi del suo poeta da Vincenzo e Maurizio Virdi senza relazioni che ha fatto oggi commenti sa oggi del suo poeta sia da importo su voeddo proprio sia di importo poi chi gusta terra, non è una terra nostra, ma tutta questa terra, quindi il suo mondo, si torna di appropriare dei scusi che fonti i valori dell'umanità, quindi sull'impiori, quindi la solidarietà, e devo dedicare a ambiente. Abbiamo voluto fermarci e creare un momento di riflessione su questo legame che esiste tra l'uomo e la natura che ci accoglie e abbiamo voluto fare delle considerazioni sia attraverso i versi e le parole di coloro che hanno partecipato a questo premio, sia attraverso un'espressione artistica. In passato questa pavoncella l'abbiamo fatta con degli amici che era visibile dall'aereo e se andate su Google tra Ussana e Donori c'è una pavoncella non come questa ma come tutto il parco di San Lussorio, passavano gli aerei, quindi vedevano questa enorme pavoncella fatta con erba medica, quindi era tutto verde. Qui invece è molto più piccola, raccolta, quindi voi collaborate adesso con delle pietre per mettere alcune pietre su questa pavoncella. Saluto a todos, bem-vindos a questo autório e questo autório de importo, questa poesia, questa letteratura. Per me oggi è un onore in mano essere noi, per me da ragioni. Una delle queste è proprio per Deus de Santo Enzio, nunca sa de sapita de Faustino Onnisi, e se Brescia, a scopendi il suo episodio di Faustino Onnisi. La prima volta che mi stavo accostata a questa poesia è con Faustino Onnisi. Dunque, quando voi siete presentati e entregate unos 30 poesie, che venite di ogni banda della Sardegna, c'è da finza una in Castellanese, in Gaddurese e in Tabarchino. Futti stati a bella spodusnai tutto le grapia. Su questo argomento via ambiente, ecologia, sa rispetto che si deve portare a sa natura. Che con la poesia è stato argomento un atto di denunzia con disdeni, con lastima per commenti se offende male a sa natura che è mamma di dotus e che si deve storare rispetto e accatto. Altre avunti più sentito. Commenti differenti e varias fonti is maneras de rappresentare is regiones, a tutto differente e varie sa lingua.
Iscontos funt iscritos in logu d'oresu, in campedenesu comunu, in su campedenesu de Salesusu e in una variedade dessa barbaggia de Nuoro. Questa diversità, questa varietà linguistica si comprende di impari a s'accrescimento e s'arrefino dessa lingua, a parer mio è un merito del suo premio e non suo gruspitico. È importante si viga il corso dessa lingua, ad avoidare bene, ad scrivere bene, ad maneggiare bene. Poi questa lingua pure, se ci pensate, è un ambiente. Su luogo dell'anima onde viveus, e s'anima cesti voi teneus sala aula. Santi di aderos spantau po sa bellesa e po sa proprio po sa uvueddu fungudo che ant imperau po comunicare ponai is emozioni e poi gusto est sa scommessa de sa poesia, quindi sa scommessa de Paolo, sa scommessa de Faustino, sa scommessa de Nereide, sa scommessa dei poetas è proprio che gusto canare no dio, in italiano si danno privilegiato, no? De sa poesia che da tidda me las atrus, sa poesia sa regioni, da tidda, arriva direttamente a Sattro, a su coro de Sattro. Quindi sa scommessa nostra è scusta, che in questa poesia di aderos questo mondo sia da più bello, più limpio, più liera senza meri, come era Faustino, e quindi spereoso di risaidorrau a issu puro sonori che si minescinti. Nel concetto di identità c'è un concetto relazionale di rapporto tra noi e gli altri popoli. Noi non dobbiamo affliggerci più di quanto ci siamo afflitti in passato, dobbiamo prendere coscienza di noi stessi, Su premio o canno ad essere stato dedicato, entregato a Sanima Manna de Nereide Rudas e a Dolumanno è stato entregato vinzase a Paolo Villonca, de uno volunai sa assenza, de volunai sa presenza, volunai sa azienda che Paolo Villonca sa lassau e poco sicuro il premio di poesia, ma semplicemente gusto che è entregato a un poeta come Faustino Onnis che di questa terra, dato Dio, commente Nereide, commente a Paolo e sofferenze profundas. Ecco, voi forse oggi, in questo momento, non intendeus ancora più accanto, perché già issus voriant accapiaus in questo mori che s'antisinnau, e noso teneus su doveri desideri. Intanto già il fatto che ne parliamo è importante. Quello che dovremmo evitare di fare è la semplice commemorazione, il rimpianto, è quello che io dicevo. Io credo che a loro non farebbe piacere vedere delle facce tristi che li ricordano. Ricordarli significa averli dentro e creare le condizioni per continuare quello che hanno fatto. A distanza di anni vengono ricordati ancora.
hanno lasciato delle persone che hanno seguito i loro consigli. Quando una poetessa dice io sono nata lì sentendo quei versi, sono cresciuta con quei versi, vuol dire che hanno fatto scuola. Faustino Onnise era un caposcuola, ha allevato generazioni di poeti, gli ha insegnato a scrivere, a riflettere, ha trasmesso dei valori. Nereide Rudas ha allevato generazioni di psichiatri. Poi in mezzo a tutte queste persone c'è l'augurio che nasca un altro Faustino Onnise, un'altra Nereide Rudas, un altro Paolo Pillonca, un altro e un altro e un altro. Mi pare proprio che oggi chi non c'è sia stato contento di dire a un uso proprio in nome dei suoi e del gusto che i suoi sono punti a passo su dei fai. Voglio solo dire che voglio ringraziare Paolo, che è stato un presidente che ha dato un grande esempio di libertà, un presidente che non ha mai fatto pesare la sua grandezza. A cui sono molto grata perché non ha mai imposto nulla, ma ha sempre incoraggiato, ha sempre ascoltato e soprattutto consigliato e ha condiviso questa sua grande conoscenza e questa sua grande cultura, l'ha messa al servizio di tutti. Quindi grazie Paolo e grazie Nereide per quello che ci avete lasciato. Hey ya, hey ya, hey ya, hey ya.